Ciao ragazzi e bentrovati sul mio canale YouTube. Immagino che molti di voi siano alle prese con la grammatica e la pronuncia italiana e che siano rimasti svegli tutta la notte a studiare per un esame. Ebbene, il mio consiglio di oggi è questo. Non è solo la grammatica e la pronuncia che contano per imparare la lingua italiana, ma è soprattutto immergersi nella cultura e nello stile di vita italiano. Quindi cercate di vedere quotidianamente i miei video, anche solo per 10 minuti al giorno, ma tutti i giorni, e fate questa operazione: ascoltare, ripetere, memorizzare, e vedrete che farete enormi progressi. Hello guys, welcome to my channel. Learning Italian language does not only mean to study grammar and pronunciation, but to understand its culture and lifestyle as well. So, don't miss my videos and try to repeat what you hear every day, and that will surely lead you to success. And now, let's get started. Ebbene, oggi ho scelto un argomento un po' più leggero, anche per contrastare un po' l'imperversare delle cattive notizie riguardo ai contagi sul coronavirus. Quindi oggi parliamo della canzone italiana e perché la canzone italiana parla così tanto d'amore. Infatti, se analizziamo i testi delle canzoni italiane, scopriamo che parlano d'amore. Ed è pur vero che se ascoltiamo un brano, lo ascoltiamo anche in base alle emozioni che proviamo in quel momento, quindi che siano di gioia, di tristezza, di felicità. E se ci imbattiamo in un testo italiano, scopriamo che parla d'amore, che sia amore romantico o amore passionale o struggente, ma comunque parla d'amore. Ebbene, per capire perché la canzone italiana parla così tanto d'amore, bisogna risalire al passato. La tradizione vuole che l'ipotesi più accreditata è quella che fa nascere la canzone italiana all'epoca medievale, quando da poesia poi si evolve in musica colta e in melodramma. Una seconda ipotesi vuole che nasca dalla tradizione francese, una terza dalla musica napoletana. A queste tre fonti poi si aggiunge, in periodi successivi, la tradizione anglosassone, rappresentata dalla musica jazz, rock and blues, che incomincia a influenzare la canzone italiana negli anni 30 e diventa davvero rilevante poi negli anni 60. Ma partiamo dal 1200, quando la Sicilia era sotto l'imperatore Federico II di Svevia, il quale, oltre a sapere il tedesco, conosceva anche il latino, il francese, l'arabo e il siciliano, e quindi, confrontandosi con le altre culture, si rese conto che in Sicilia mancava una tradizione musicale e letteraria, e quindi pretese dai suoi funzionari di corte, che erano per lo più magistrati, giuristi, notai, che da quel momento in poi la poesia non venisse più scritta in latino ma in siciliano. Quindi nasce la poesia in lingua italiana. E uno dei più significativi rappresentanti della poesia siciliana del dolce stil novo è Cielo d'Alcamo. Infatti, chi di noi a scuola non ha studiato il famoso poemetto Rosa fresca aulentissima, il cui dialogo ha come protagonisti un uomo innamorato e la donna da lui corteggiata, la quale prima rifiuta sprezzantemente l'amante e poi cede alle sue lusinghe. E d'altronde tutto il testo poetico, letterario, italiano fa riferimento al canto. Se ad esempio consideriamo Dante Alighieri, la Divina Commedia, che tutti sappiamo è patrimonio mondiale della letteratura, è suddivisa in cantiche. E ancora di Dante, celebre è il sonetto tratto dalla Vita Nuova, che recita: «Tanto gentile e tanto onesta pare la donna mia, quand'ella altrui saluta». Ebbene, in questo sonetto l'autore, nella lode della bellezza e delle virtù di Beatrice, riprende i motivi propri del dolce stil novo, nel senso che l'amore non è un semplice corteggiamento, ma è un'elevazione spirituale, quindi chi ama si eleva. E ancora, se vogliamo, la più fortunata raccolta poetica del Petrarca si intitola Il Canzoniere. L'Ariosto scrive i poemi cavallereschi chiamati cantari, come l'Orlando il Furioso, mentre il Tasso scrive il poema epico La Gerusalemme liberata, che è raggruppato in canti. Anche Leopardi, la sua più nota raccolta, la intitola Canti. Quindi, continuando il nostro excursus riguardo alle origini della canzone italiana, bisogna poi arrivare al 1700 per poter parlare proprio di genere della canzone italiana, quando alcuni musicisti dell'epoca, come Rossini, Bellini, Donizetti, ispirandosi alla canzone popolare, iniziano a comporre canzoni per i salotti dell'alta borghesia e dell'aristocrazia, dando vita a romanze d'opera e a canzoni d'autore. Approdiamo poi al Novecento e
in questo periodo a dominare la scena italiana è la canzone napoletana. Infatti famosi sono i Caffè Concerto della Belle Époque. E arriviamo così finalmente al 1950, quando siamo nel secondo dopoguerra e alcuni impresari, per rilanciare il turismo della città di Sanremo e anche per rilanciare il mercato dei fiori, decidono di dar vita ad un festival della canzone italiana. Ed è dal 1951 che il Festival di Sanremo diventa la culla della canzone italiana. Quindi seguire di anno in anno il Festival di Sanremo vuol dire non soltanto apprezzare la canzone italiana, ma capire come si evolve la lingua italiana della canzone italiana. Ebbene, il mio spazio su YouTube oggi finisce qui, spero che questo video sia stato di vostro gradimento, intanto vi aspetto sempre più numerosi al mio prossimo appuntamento. Hope you enjoy my video, feel free to join my YouTube space. See you next time, bye bye!